Dal libro «Al Consili Comunale del Cmod Perm» di Ferdinando Sandroni, la poesia «Al Sindic», dedicata all'ex sindaco di Parma, Elvio Ubaldi. «Al Sindic». In tal scolter, tant'vece, in tal sardè, esse sentì politico da poter, gheri anarchic, gheri socialista, chi t'neva i partigia e chi i fascista. Ma come da un buon concim, i frutti vengono un buon, asteragas ghegni una gran passio. E lesa, e studia, e va a conferenza, e viva adesso cosa dè classementa. E' una sua accion politica, molto clara, che s'ha discutto con lui stacchietto, se non temasse. e spiega il cosi che non safferti nessuno, tant'che, e le fe, ti dice, «Mossette che ha la guerra giù». E poi trattare qualsiasi argomento che le fe, e capisce di sapere niente. E guida il car che mi feva chi cuocera la guerra, chi si ricorda fino a ieri, che in tal tirare la corda o in tal molere, Ghegni se in cavallo al nevrava migander. Dile cose al nevrava tanti, e sol chi fa una volta al po' il sbagliere, e chi ne sa. Ghegni se invece lui è il fuso che non fa mai niente, e sentirsi il voce e tanta gente. Se è capito che il breve è mai tazera, Ghegni si risponde, ed sia il suo personale. E leggi di grandi libri e giorni, ecco perché ha sa tutto bene ed male. E poi, siccome ha sa d'essere importante, ha per un figurer tanto elegante. Se la che ha visto un giorno a mandare i guardi comunali per farli andare, ha spodris dire che un sindic melelu è che ne è mai stè e che ne sarà mai più.